A tutti voi buona giornata, ben trovati a questo appuntamento con l'informazione di Telefriuli. La Regione riduce il costo del tampone antigenico rapido da 8 a 5 euro per la fascia 12-18 anni e lo rende gratuito per tutte le persone residenti in Friuli Venezia Giulia che con certificazione medica dimostrino di non potersi vaccinare. Dopo averlo anticipato ieri durante la trasmissione di Telefriuli Elettroshock, il vicepresidente della Regione Riccardo Riccardi lo ha confermato questa mattina. Abbiamo condiviso col Presidente della Regione la declinazione relativa alla norma approvata in Consiglio regionale e con il Presidente Fedriga la misura che prevede per i residenti in Friuli Venezia Giulia da 12 a 18 anni. Con l'abbattimento del protocollo statale il tampone costa 8 euro, noi faremo un abbattimento di ulteriori 3 euro con fondi regionali, quindi si pagheranno 5 euro e in più renderemo esenti tutte le persone residenti in Friuli Venezia Giulia che con certificazione medica proveranno la loro condizione di non potersi vaccinare. E in questo senso per queste persone come cambierà? Cosa dovranno fare? Quale sarà la procedura? Perché oggi non possono neanche richiedere il Green Pass. Semplicemente la certificazione medica consente questo tipo di risposta, quindi sulla certificazione medica uno non si può vaccinare, ci sono le patologie ammesse e quindi è totalmente esente. No, se vogliono fare il tampone, fanno il tampone, se hanno esigenze di farlo, lo fanno. Il tampone è una prestazione medica, dobbiamo anche stare attenti a non fare delle cose che non servono, ma nel momento in cui dovessero accedere a determinate situazioni particolari e avessero bisogno del tampone, visto che i limiti di accessibilità potrebbero in qualche modo escluderli, avrebbero a disposizione la gratuità del tampone. È stato inaugurato oggi il nuovo centro dedicato all'autismo dell'area Giuliano-Isontina. Si tratta del primo centro gestito dal pubblico che consentirà un passaggio più semplice per i ragazzi con questo tipo di patologia dall'età giovanile a quella adulta. Un nuovo luogo dove seguire dall'infanzia fino all'età adulta le persone colpite dallo spettro autistico. A Trieste è stato inaugurato il nuovo centro di Palazzo Ralli nel parco dell'ex ospedale psichiatrico di San Giovanni. Qua le 200 famiglie potranno essere seguite da Asugi in maniera completa e in particolare le 57 che si trovano nella transizione tra l'età giovanile e quella adulta. In Italia un ragazzino su 77 ha disturbi dello spettro autistico, sono numeri del Ministero dell'Istituto Superiore della Sanità, quindi sono numeri veramente importanti. Oggi è un giorno importante. Dobbiamo garantire proprio percorsi specifici perché la questione è veramente molto specifica, quindi dobbiamo avere un livello di formazione e di competenza molto importante. E l'assistenza deve proseguire per sempre, cioè non è che passa compiuti 18 anni la patologia sparisce? Assolutamente no, questo è il fatto importante. È proprio questo, non sparisce, come tante altre cose non sparisce e non è una patologia che si dissolve, anzi i bisogni aumentano perché bisogna garantire la possibilità di in qualche maniera diventare più autonomi e quindi garantire in età adulta anche un certo tipo di vita, quindi assolutamente no, bisogna investire moltissimo. Il progetto è nato per la volontà di azienda sanitaria, comune e regione che ha fornito un contributo di 4 milioni di cui 200.000 euro dalle UTI per Arredi e Giardino. Il vicepresidente regionale Riccardo Riccardi ha sottolineato che questo modello si potrebbe esportare su tutto il territorio anche in altre realtà, perché oggi la fragilità deve essere seguita e questioni sociosanitarie sono sempre più importanti. La cronaca: è stato ritrovato vivo nella notte il cercatore di funghi disperso nei boschi ai piedi della panoramica delle Vette in comune di Comeglians. L'anziano durante l'escursione era caduto precipitando in un fiume. Dopo 4 ore di sopralluoghi i ricercatori dei Vigili del Fuoco di Tolmezzo, della Guardia di Finanza e i volontari del soccorso alpino lo hanno trovato sano e salvo anche se in stato confusionale. Le ricerche erano partite alle 20 di ieri sera dopo la segnalazione del mancato rientro dell'uomo da parte della moglie. L'anziano è stato soccorso e preso in consegna dal personale sanitario del 118 attorno a mezzanotte.
È stato trovato dai poliziotti con armi, strumenti da scasso e refurtiva. Un collezionista di rame e batterie di 31 anni è stato denunciato dalla Polizia di Stato di Gorizia, che lo ha sorpreso mentre transitava con un veicolo sulla strada provinciale 6 in comune di Medea. L'uomo, residente a Cormons, già noto alle forze dell'ordine, è stato denunciato per ricettazione, porto ingiustificato di armi e oggetti atti ad offendere, per il possesso ingiustificato di strumenti atti allo scasso. Nel suo mezzo gli agenti hanno trovato numerose matasse di rame, batterie di imbarcazioni, cavi elettrici ed altro materiale. Oltre ad una sanzione che varia da 500 a 10.000 euro, l'uomo rischia una pena da 6 mesi a 2 anni. Ombrelloni e lettini a pagamento su una delle spiagge libere più belle del Friuli Venezia Giulia. Questa è la situazione che hanno scoperto gli uomini della Capitaneria di Porto di Trieste a Canovella degli Zoppoli, su un tratto di arenile libero lungo la costa del comune di Duino Aurisina. Lo stabilimento balneare abusivo era stato allestito dal titolare di un esercizio commerciale posto a pochi metri in un'area privata retrostante. Le verifiche hanno appurato che l'esercizio era privo di concessione demaniale. Ombrelloni e lettini sono stati sottoposti a sequestro preventivo, poi convalidato dall'autorità giudiziaria. Denunciato il gestore per il reato di occupazione abusiva di area demaniale marittima. L'operazione si inserisce all'interno delle attività di controllo demaniale collegate con l'operazione Mare Sicuro. Cresce la fiducia degli artigiani friulani per la propria impresa e, strano a dirsi, anche per il sistema paese. È l'effetto Draghi. E questo quanto emerge dalla 31esima indagine congiunturale che è stata presentata questa mattina a Udine. Ripartono le costruzioni, che sono però penalizzate dalla difficoltà di trovare manodopera e anche dal costo della materia prima, ma a trainarle è il bonus, 110%. Presidente Tilatti, vengono presentati i dati sull'indagine congiunturale, ci sono degli aspetti sicuramente molto positivi, a partire dalla fiducia. La fiducia degli artigiani nei confronti della loro impresa e poi, fatto ancora più importante, storico, oseremmo dire, una fiducia nei confronti del sistema paese che cresce di un punto percentuale. Questo è vero, diciamo, abbiamo questi dati, fiducia nella propria capacità di resistere anche dopo questo evento così traumatico, e anche una fiducia nei confronti delle istituzioni, in questo caso del governo, perché fiducia sulle istituzioni locali c'era sempre stata, perché le amministrazioni locali e la regione avevano dimostrato la loro vicinanza, e poi diciamo fiducia anche che questa pandemia venga sconfitta, e quindi alla fine, dopo una tragedia come questa, perché la dobbiamo definire così, c'è sempre una ripresa. Quindi siamo ottimisti, i dati sono un po' sono un po' particolari, nel senso che si rallenta la perdita di piccole imprese, ci sono alcuni settori dove c'è una crescita importante, perché il comparto dell'edilizia segna un più 3,6, mentre alcuni comparti sono fermi e altri sono in contrazione, come i servizi alle persone. C'è un settore che per tanto tempo è rimasto in sofferenza, che è quello delle costruzioni, che dà segnali importanti di risveglio. Sicuramente questo è l'effetto, no, delle famose misure di cui parlavamo prima. Ecco, il comparto dell'edilizia è quello che avrebbe la più possibilità di fare un effetto traino, perché diciamo il 60% dell'economia interna ruota intorno al comparto dell'edilizia. Questo però oggi ha ancora alcuni problemi, cioè l'esplosione del costo delle materie prime e la difficoltà a reperire delle risorse umane che aiutino a scaricare poi, a realizzare questi nostri progetti. Inaugurata a Lignano la mostra Open Air, che racconta dell'incontro e del rapporto tra la località balneare e l'architetto Marcello D'Olivo. Lignano celebra Marcello D'Olivo, il creatore del suo unico e inimitabile impianto urbanistico, nell'anno del centenario della sua nascita. Lo fa con una mostra open air inaugurata in Piazza del Sole a Lignano Pineta. La mostra, allestita fino a fine stagione lungo il Treno, è accompagnata da pannelli bilingue che ripercorrono la storia del magico incontro tra il grande architetto udinese e la riviera friulana e raccontano la nascita della pianta urbanistica di Lignano Pineta, la spirale, dell'asse commerciale Il Treno e delle splendide ville disegnate da D'Olivo.
L'ideazione e lo sviluppo del progetto, realizzato dalla società Lignano Pineta con il patrocinio dell'amministrazione comunale, sono opera della designer Lucia Ardito. I materiali originali provengono per gran parte dagli archivi della società Lignano Pineta, dei civici musei di Udine, del Fotocineclub Lignano e dell'architetto Marco Stefani, mentre alcune chicche, come la fotografia di Hemingway che si toglie la sabbia dalla scarpa, erano proprio di Marcello D'Olivo e sono arrivate tramite il figlio Antonio. I pannelli, nella loro forma arrotondata verso l'alto, sono stati pensati dall'architetto Francesco Borella per adattarli meglio alla forma dei lampioni del treno, peraltro disegnati dallo stesso D'Olivo. Era il 5 giugno del 1953 quando i trattori iniziarono a tracciare le strade curve della nuova città per le vacanze, così come pensata da un gruppo di imprenditori friulani che da poco aveva dato vita alla società Lignano Pineta e acquistato ettari di pineta dal conte Gaggia di Venezia e da Aristide Coin. A realizzare il loro progetto era stato chiamato un giovane architetto di Udine. Da quel momento la fama di D'Olivo si fuse definitivamente con la storia e l'evoluzione di Lignano. Il musical americano è stato protagonista al Teatro Giovanni da Udine con lo spettacolo Broadway Celebration. Per la stagione spettacoli estiva al Teatro Nuovo Giovanni da Udine è andato in scena Broadway Celebration, concerto spettacolo dedicato al grande musical americano interpretato da 11 fra i più applauditi solisti e performer di musical theater italiani, accompagnati per l'occasione da una band di 5 musicisti e dai migliori coristi del Sunshine Gospel Choir, uno tra i cori più importanti e numerosi d'Italia, fondato e diretto da Alex Negro, con originale impatto sonoro e scenico, con regia di Melina Pellicano, esperta del musical che ha firmato importanti ed apprezzati spettacoli musicali. Questa formazione, che dà voce ai grandi successi di Broadway e del West End londinese, con ciascun artista chiamato ad interpretare un personaggio del repertorio di Broadway, alternandosi come solista e come ensemble, è nota al grande pubblico grazie anche alla partecipazione al programma televisivo Italia's Got Talent del 2020, dove ha ricevuto il Golden Buzzer. A guidare lo spettacolo l'effervescente Umberto Scida, cantante, regista e musical performer, protagonista di primo piano nel mondo dell'operetta italiana, che attraverso il racconto di aneddoti, curiosità e retroscena sui musical che hanno fatto la storia, coglie l'attenzione degli spettatori, da The Rocky Horror Show a Jesus Christ Superstar, da Grease a Sister Act, da Rent a Les Miserables, da Cats ed ancora a Chorus Line, Esprit, The Lion King, Notre Dame de Paris ed altri classici intramontabili fedelmente interpretati in lingua originale. E per finire lo sport sarà Bologna Basket 2016 il primo avversario della Web Gesteco Cividale nella prossima stagione della Serie B di basket. Si parte il 3 ottobre e la prima gara delle Eagles si giocherà a Cividale. Impegno casalingo anche per la Falcon Star Monfalcone che ospiterà la pallacanestro Aurora Desio. Entrambe le regionali sono inserite nel girone B che conta tante new entry rispetto alla passata stagione. La prima giornata è stata anticipata oggi dalla Lega Nazionale Pallacanestro che domani alle 15 presenterà invece i calendari completi. Termina qui questa edizione del nostro telegiornale, tra pochissimo l'appuntamento sempre in diretta con A Voi la Linea. Arrivederci.